La gallinella secca. C'era una gallina secca secchina. La padrona le dava da mangiare gran turco, zuppa di pane, tante cose buone, ma la gallina non diventava grassa. O gallina che aspetta a ingrassare. Faccio quello che posso, padrona. E domani ti tiro il collo per un po' di brodo. No, per pietà, mandami in montagna. Con l'aria fresca e l'acqua buona mangerò l'erba, sarò contenta, ingrasserò. Va bene, vacci, ma in autunno torna bella grassa, pronta a covare. O il collo tirerò e il brodo farò. La gallina partì. Ma ecco, ai piedi della montagna, dietro un albero, una volpe. Gallina secchina, ti voglio mangiare. No, vedi, sono tutta ossa. Quando torno dalla montagna sarò grassoccia e mi mangerai. Ti aspetterò. La gallina salì in montagna. Aria fresca, acqua buona, piante, erba tenera, vermicelli, raspò, beccò tutta contenta e cominciò a ingrassare. Fece anche le uova e nacquero 12 pulcini che rasparono, beccarono e diventarono grassocci con la loro crestina rossa. Ma ecco, dagli alberi cominciarono a cadere le foglie e si sentì il tuono. È autunno, bisogna tornare a casa, disse la gallina. Ma prima vedete quel campo di panico con quegli spennacchi che sembrano code, eh? Ognuno di voi, tranne il più piccolino, prenda nel becco uno spennacchio e non dica niente. Al resto penso io. Così scesero in fila, la chioccia davanti, i galletti dietro con il loro pennacchio in becco, tranne l'ultimo, il più piccino. La volpe che aspettava si leccò il muso e quando furono vicini saltò fuori. Finalmente, vieni gallina che ti mangio per prima. Ma chi sono questi bei galletti e cosa hanno nel becco? Sono figli miei. E nel becco hanno la coda delle 11 volpi che abbiamo incontrato venendo giù dalla montagna. Ognuno di loro ne ha mangiata una. E la coda la tengono per ricordo. E quello piccino perché non ce l'ha? Sta aspettando la tua. È il più feroce di tutti. La volpe corse via come il vento e la gallina e i galletti tornarono a casa e la padrona fu così contenta che disse: gallina grassa, ti terrò sempre con tutta la famiglia. Così fu davvero, come l'inchiostro è nero. Ai, povera cocca. Sei pronta per il brodo? Cocò, cocò, io no. Io troverò il modo. Ai, povera gallina, ai, povera chioccia. La volpe s'avvicina. Cocò, cosa farò? Un modo troverò. Ai, povera gallina, ai, povera cocca. Pronta per il brodo? Io no. Io troverò il modo. Ai, povera gallina, ai, povera chioccia. La volpe s'avvicina. Cosa farò? Un modo troverò.
Grazie.